Solo Little Tony. Star Muro. Ma mi avete già preso molto. Solo una collana vale 15 milioni, credo. Chi c'è su casa? Mia figlia e mio marito. Ma io non abito qui. Lui e mio marito non si possono incontrare. Si conoscono, capisci? Io per mio marito ero andata al bridge. Levamosele qua. Bridge, mette la sede in un fiatà. Si caga il cazzo e spara ieri. Andiamo da tuo marito, va? Esagera. Oddio, sto sognando. No, è tutto vero, amore. Alzati. Siete qui per rubare? Sì, cara, sono banditi. Ma non devi avere paura, se ne vanno subito. Ma io non ho paura. Posso parlare con tutti io? Non ho niente contro di loro. È da tanto che fate queste cose. Non è che voglio fare poliziotto. Però mi piacerebbe sapere chi siete, da dove venite. Adonì, ma invece di cazzate, perché non c'è cantina cazzone? Sì, adesso secondo te mi metto a cantare. E dai, Adonì, famo... Com'è quella? Cuore matto. Dai, ti faccio l'accompagnamento del basso. Tu lo faccio io, Adonì, mi canti? Dai, io va. Vai, Adonì, che c'è? Non ti ricordi le parole? Ma che sei matto? Qua ci sentono. Ma chi ci sentono? Tu vedi che sta casa è in castello. Vai, Adonì. Non scherziamo. Canta, Adonì. Canta. Fa quello che ti dico e non ti succede niente. Dammi questa mano. Gli attra la schiena, forza. Ma è tornato ancora quel cantante? Ha avuto il coraggio di rimettere i piedi in questa casa. Adonì, se siamo capiti, mi devi fare pure il basso. Adonì, non me dalude. Vai, Adonì. Tu, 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 tu. Vai, Adonì. Tu, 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 un cuore matto che ti seguo ancora. Tu, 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 tu. E giorno e notte pensa solo a te. Tu, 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 tu. E non riesco a fargli mai capire. Tu, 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 tu. Che tu vuoi bene a un'altra e non a me. Ma che fei, Alito? Mestoni? E vorrei vedere a te cantare con la...